Protrattata, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola, Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola Protratta, ritratto, promessa, ritorno, protetta, trascino, pensiero, profondo, parola